piano mia cina ma portalo dentro con te no aspetta aspetta era bella bella aspetta aspetta un attimo sera mi ha levato il guinciaglio? no, levo io il guinciaglio dai riprendilo ti fa il bagnetto pure Giuliana fa così il bagno ma con le zampette non può essere così tenero così tale con un graffino amore non sta bene, vedi? che ha capito che non gli succede niente si perché sta in braccio al padrone quello porta a largo nell'anima non sta in braccio al padrone non sta in braccio al padrone un po' di nuovo